Eccoci negli ultimi chilometri che ci separano da Villa San Giovanni. Stiamo per attraversare il tunnel che ci farà scavalcare Scilla, la rocca di Scilla, la mitica rocca di Scilla, che si affaccia sullo stretto dal lago della Calabria. Questo è il limite estremo oltre il quale siamo nell'area siciliana e con il traghettamento passeremo sulla sponda di Cariddi che erroneamente si individua a Capo Peloro, ma che in realtà si trova proprio accanto alla falce del porto di Messina. Il borgo di Cariddi infatti è proprio di fronte al faro che collega il faro del Montortoli, che illumina nella notte le navi che entrano nel porto di Messina, che si trova a circa 20 km dal punto più stretto, che è Capo Peloro e Scilla, appunto. Adesso siamo dentro il tunnel di Scilla, tra poco usciremo e si vedrà la roccia sul mare che individua il punto focale dello stretto, che è appunto questa grande montagna, questo castello sopra il paese di Scilla. Una nave container sta attraversando lo specchio di mare di fronte a Scilla, mentre una pilotina del porto di Messina l'accompagna.